5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, destra 5 lunga, 30, destra 5, 20, sinistra 6 tieni, 30, destra 3, per sinistra 5 tieni, 100, scivola, sinistra 5 più, 50, destra 4, 30, scivola, destra 4, apre, 50 all'albero, sinistra 5 chiude 3, scivola, da qui scivola tutto, 20, destra 5, in sinistra 5, in destra 4 lunga, per sinistra 2, 20, sinistra 3, apre, 30, destra 3 più, apre, in sinistra 6, 50, destra 4, in sinistra 6, 100 destri, al palo, attenzione, per sinistra 5 tieni, 20, sinistra 6 tieni, 100 destri, al muro, destra 4, per sinistra 3 gira, in destra 4 tieni, attenzione, scivola fino in cima, 20, destra 4, 30, destra 4, per sinistra 4, 50 destri, al palo, sinistra 3, in destra 4 due tempi, su dorso lungo, 1 peggio, 100, sinistra 4, 30, al cancello, destra 4 due tempi, lunga, per 5, 20, sinistra 5 tieni, 30, destra 5, in sinistra 5 corta, 20, destra 5 lunga, chiudo 2, subibio, 20, sinistra 5 tieni, in destra 6, 50 misti, al cartello, sinistra 3 più, apre, 30, in posta, destra 3 più, 30, sinistra 3, 20, in posta, destra 3 più, apre, 20, sinistra 4 tieni, 20, sinistra 5 tieni, 100, sinistra 5 più, tieni, 50, destra 6 tieni, 30, sinistra 3 più, apre, 50, destra 3, in sinistra 5, 30, destra 2, gira, chiude, 50, sinistra 4 lunga, chiude 3, in destra 2, in sinistra 5 tieni, 20, sinistra 6 tieni, 30, al vuoto, molta attenzione, destra 2 meno, gira, 20, sinistra 6 tieni, 50, sinistra 5 tieni, 80, alla terra, sinistra 4, subito, destra 3, per, sinistra 5 tieni, 50, sinistra 4 più, tieni, 50, sinistra 4, 100 misti, molta attenzione all'albero, destra 2, gira, apre, all'albero, destra 2, gira, apre, 100 sinistri, al muro, sinistra 5 lunga, tieni, all'albero, destra 4, in sinistra 6, al cartello sinistra 5, per destra 5 tieni, 100, al cartello sinistra 5 tieni, 50, al muro, sinistra 4, in destra 3, apre, 30, sinistra 4 lunga, 20, stop, destra 2, 20, sinistra 6, 30, sinistra 3, 20, destra 3, per sinistra 3 più, per sinistra 3, in destra 5 tieni, 50, alla terra, sinistra 4 più, 50, agli alberi, molta attenzione, destra 2, 20, sinistra 4, in destra 4, per sinistra 6 tieni, 30, destra 4, 100 sinistri, al muro, sinistra 5, sinistra 5, 30, arrei, destra 3, chiude 2, 3, chiude 2, per sinistra 4 lunga, tieni, per destra 5 tieni, 20, destra 5, in sinistra 5, 20, al cartello sinistra 4, gira, in destra 3 più, apre, 30, arrei, destra 2 più, apre, 100, sinistra 6 tieni, 100 sinistri, ai cespugli, sinistra 4 lunga, in destra 3 più, apre, destra 3 più, apre, 20, sinistra 5, 30, sinistra 6, 50, destra 6 tieni, 50, all'albero, sinistra 4 più, in destra 6, 20, molta attenzione, destra 2 chiude, 2 chiude, per sinistra, e destra 5 tieni, 30, sinistra 4, 100, destra 3 lunga, gira, 30, sinistra 3 lunga, subibio, 50, destra 4, per sinistra 4, in destra 3 più, corta, 30, sinistra 4 più, apre, 50, al vuoto, destra 3, non tagliare, 30, destra 5 lunga, in destra 6 tieni, 100 misti, su, tosso lungo, al muro, al muro, tornante sinistro, 30, destra 6 tieni, meglio di 2, 50, al muro, tornante destro, 30, sinistra 3, in destra 4, per sinistra 2 più, apre, 100, sinistra 6 tieni, 100, sta in centro, al re, il destra 4, 100, sinistri, al re, il destra 4, 20, strettoia, destra 4, in sinistra 3 lunga, e il destra 2 alla casa, 100, tornante destro, 30, sinistra 6 tieni, 100, agli alberi, sinistra 3, in destra 4 più, tieni, 100, agli alberi, sinistra 4, 20, destra 5, 20, alpino, sinistra 4, lunga lunga, chiude 3, 30, alle rocce, tornante destro, 100 destri, al paletto, molto attenzione, destra 2, per sinistra 4, in destra 2, 50, destra 4, in sinistra 5, 30, sinistra 6 tieni, 30, alpino, destra 5, in sinistra 4, 30, destra 4, in sinistra 3 lunga, tieni, 20, sinistra 3, a prelunga, 150, agli alberi, destra 4, in sinistra 4, in sinistra 5, 2, tempi, in destra 3, in sinistra 3, in sinistra 3, in tornante sinistra 5, 50, tornante destro 5, 50, tornante destro 5, 50, brava Lisa, bravo te, ma si è andata, si è andata, ecco, un po' meglio lo è, delle gomme? si, a parte le la, però l'acqua ce n'erà tanto, si